Stesa, splendi spazi cobalto, quando ti bacio le guance, profumi aromi da gran sole, embri di rosmarino selvatico, epitosforo, quando guardo coi tuoi occhi rinnovarsi l'orgasmo salmastro tra la macchia di levanto, precipisci con senso eterno l'entasi candida dell'albero fiorito che aspetta il tuo andare e venire. Spazzi inquieti, le tue scomparse bizzarre, frizzanti come il supremo riverbo dei tuoi fianchi, sorpresa ardita gli squigli inattesi abitati dal contorno vidente della tua voce, tratto fecondo che scompiglia il silenzio di un samadhi annunciato. Portato nell'adatto silenzio di un giorno stampato, ultimato, atlatti, nel cantico rovinoso dell'amorevole immenso, sorrido all'istante, aspetto che tu dica sì, bellezza.